Fanlon, uomo destinato direi da sempre ad un lavoro più forte, che le sue spalle o la sua intelligenza non volevano sopportare. Sembrò quasi baciato da una buona sorte quando dovette andare. Sembra però che non siamo entrato nella storia, ma sono cose che si sanno sempre dopo. D'altra parte nessuno ha mai chiesto di scegliere, neanche all'aquila o al topo. Poi un certo giorno timbra tutto un avvenire, od una guerra spacca come una sassata, ma ho visto a volte che anche un topo sa ruggire, ed anche un'aquila precipitata. Quanti anni, giorno per giorno, dobbiamo vivere con uno per capire cosa gli nasce in testa, cosa voglio, chi è? Turisti del vuoto, esploratori di nessuno, che non sia io o me. Fanlon viveva e io lo credevo morto, o peggio, inutile, solo per la distanza fra i suoi miti diversi, la mia giovinezza è superbia d'allora, la mia ignoranza. Che ne sapevo quanto avesse navigato con il coraggio di un cavoto fra le schiume di ogni suo giorno, e che uno squalo diventato giorno per giorno pesce di fiume. Fanlon, Fanlon, che cosa porti dentro quando tace? La mente e la stagione si dà pace. Insegui in ombra o quella stessa pace là in te. Vorrei sapere che cosa vedi quando guardi attorno, lontani panorami o questo giorno è già abbastanza, è come un nuovo dono.